ciao a tutti oggi vi faccio sentire la beach sull'ingresso more questa volta a diversi livelli di gain ovviamente partirò basso per andare a salire fra i vari settaggi cambierà poco per quanto riguarda l'equalizzazione mentre invece andrò a toccare parecchio i switch che sono sul frontale che sono fondamentali per scoppiare il suono sia i due che vedete sia quello che c'è in push pull su uno dei controlli che cambia il taglio sulle medie è molto utile userò i soliti pedali che uso sempre in queste situazioni quindi il tumnus usato come booster e il compressore solo su alcune cose utilizzerò queste chitarre qua che vedete che sono le solite che vi ho già descritto per avere un po di varietà insomma di suoni e niente ma andiamo a sentire come si comporta un po di varietà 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.